certo. Eccoci qua, cari telespettatori, un'altra tematica che affrontiamo insieme a una nostra esperta che abbiamo il piacere di avere qui con noi in studio. Dico esperta, in realtà ha un ruolo ben predefinito, la dottoressa Maria Teresa Gallea, grazie di essere qui con noi, dell'Ordine dei Medici di Padova, consigliera dell'Ordine dei Medici chirurghi e odontoiatri della provincia di Padova, per precisare. Allora, dottoressa, la questione che affrontiamo insieme è un'iniziativa, in realtà la notizia è l'iniziativa dell'apertura dal 1° maggio di uno sportello di ascolto per i medici, a seguito poi della pandemia, del grossissimo stress che hanno avuto, come tutti quanti noi, però sono stati coinvolti in prima linea, come si dice, nell'affrontare certe problematiche e hanno accumulato delle tensioni, che dir poco tensioni psicologiche. In realtà sono proprio un vero e proprio stress che va codificato, va compreso, va capito, va soprattutto incanalato per poi cercarlo di scioglierlo e di venirne a capo, perché non sempre è così salutare stare sotto tensione e sotto stress. Molti purtroppo l'hanno somatizzato, alcuni medici ospedalieri hanno vissuto veramente male, continuano a vivere male questa situazione, i medici poi di medicina generale non se ne parla, ma forse anche loro hanno avuto delle situazioni di tensione. Allora, innanzitutto parliamo di questa cosa qui, di questa iniziativa, poi andiamo un po' più a fondo per capire cosa è stato vissuto sostanzialmente, perché abbiamo parlato più volte di ospedali, poi andiamo anche fuori dall'ospedale per capire cosa c'è stato, no dottoressa? Sì. Allora, lo sportello, che appunto sarà attivo da questi giorni, quindi ha dato ufficiale apertura il 1° maggio, e va proprio ad incontrare questo tipo di bisogno che è stato espresso dai nostri colleghi attraverso un'indagine che avevamo fatto alcuni mesi fa proprio tra i nostri iscritti, quindi sia medici, chirurghi che odontoiatri, hanno tutti manifestato l'esigenza di poter avere un supporto psicologico, probabilmente perché appunto dopo 2 anni di pandemia e 2 anni di lavoro sotto stress, appunto, affrontando l'ordinarietà più la straordinarietà, si può resistere forse con le proprie risorse fino a un certo punto, ma poi il perdurare delle situazioni poi porta alla fine effettivamente a rischiare di crollare. E quindi proprio per questo, come Ordine dei Medici, abbiamo voluto dare una risposta concreta a questo tipo di necessità. Abbiamo deciso di attivare questo sportello che darà la possibilità appunto ai nostri iscritti, a chi ne farà richiesta, di avere un percorso di 3 incontri che andranno appunto a identificare se ci sono effettivamente delle manifestazioni di burnout importanti legati al lavoro. Allora, il termine tecnico appunto è burnout. In alcuni paesi sono già state attivate da tempo queste cose, in altri paesi fuori dall'Italia, non so se in altre regioni se è già successo questo, se lei ha informazioni al riguardo oppure no, però questi 3 incontri sono significativi, perché una persona che magari ha un certo tipo di situazione che non riesce neanche a codificare bene può farsi chiarezza e poi vedere se intraprendere un percorso più approfondito, no? Allora, da quello che ci risulta, in realtà in Italia non sono stati attivati altri servizi del genere da parte degli ordini, quindi parliamo di ordini professionali, medici di medicina generale, giusto? Medici chirurghi e medici odontoiatri, quindi sia ospedalieri che del territorio, sia anche liberi professionisti, perché comunque dobbiamo pensare che la professione poi si estende su molteplici fronti, e non ci sono, che ne sappiamo noi, al momento altri progetti attivi, e il nostro obiettivo si limita a 3 incontri perché non ha la finalità di una presa in carico poi globale a lungo termine di una persona diciamo serve per dare una prima risposta, comunque per far vedere che in caso di bisogno l'ordine ci ha dato questo tipo di possibilità. E con una serie di 3 incontri si va a identificare innanzitutto se ci sono già degli strumenti individuali nel collega che possono essere sviluppati per rispondere a questo tipo di situazioni, o eventualmente le professioniste che ovviamente collaboreranno per questo tipo di sportello, perché ovviamente non sarà gestito da noi medici ma sarà gestito da uno studio di psicologhe. Se appunto invece è necessario una presa in carico maggiore, daranno questo tipo di risposta alla fine dei 3 incontri, e poi il collega potrà decidere da dove farsi seguire, dove già chi rivolgersi per eventualmente approfondire questo tipo di situazione. Cosa nasce questa iniziativa? Cosa c'è stato dietro?
Beh, sono stati 2 anni lunghi. Sono stati 2 anni lunghi per delle persone che, ricordiamoci, comunque sono degli esseri umani, che quindi hanno comunque anche un background individuale e anche familiare, di vita, di stress. In questi 2 anni si va dai giovani che comunque hanno avviato dei nuclei familiari, magari che hanno dei bambini, dei minori in casa, magari minori che hanno dovuto gestire situazioni di quarantena, di DAD, a dei colleghi di altre fasce d'età che hanno dovuto gestire magari anche genitori anziani che rischiavano di essere ammalati di Covid, quindi comunque il nostro, diciamo, stress lavorativo non andava diciamo, a sé stante rispetto a quello che in realtà era la situazione che tutte le persone ordinariamente stavano vivendo legate al Covid. Quindi appunto ciascuno di noi doveva fare i conti non solo con quello che tutti stavamo vivendo e condividendo, ma anche con quello che ovviamente il nostro lavoro e il nostro ruolo poi ci comportava nella quotidianità della nostra professione. Quali sono state le persone che ne hanno, medici, professionisti, che ne hanno sofferto maggiormente? Allora, è stata recentemente pubblicata qualche giorno fa dalla nostra Federazione Nazionale un'indagine che è andata proprio a evidenziare questo tipo di, diciamo, questo tipo di situazione che già noi nei mesi precedenti avevamo un po' sottolineato con la nostra indagine interna, e sono andati ovviamente un po' nel dettaglio a caratterizzare quale tipo di professionista avesse risentito. In realtà è una situazione che è stata trasversale tra tutti i professionisti. Vale per gli ospedalieri che per esempio hanno vissuto i continui trasferimenti nelle chiusure e aperture dei reparti Covid, quindi nelle riorganizzazioni interne, anche diciamo, dei cambi di attività repentini, improvvisi, con turnistiche spesso anche diciamo molto impegnative, e questo ovviamente, questi continui cambiamenti, queste continue riorganizzazioni ovviamente hanno influito anche sulla qualità del lavoro, vita, sì. Cioè nel senso la qualità, diciamo, non del lavoro effettuato, ma di come si viveva il lavoro. Ma vale ovviamente anche per i medici di medicina generale, i medici di continuità assistenziale che lavoravano nelle notti, nelle festività, e quindi per tutti c'è stato un sovraccarico di lavoro. Possiamo parlare dei medici di pronto soccorso, i medici delle terapie intensive, ma anche i liberi professionisti, quindi tutti hanno avuto diciamo, un sovraccarico che ha comportato, i dati parlano di un 70% di medici che hanno comunque manifestato in varie forme di gravità sintomi legati a stress, quindi ansia, disturbi dell'umore, diciamo senza arrivare per forza a dei quadri eclatanti, però comunque tutti ne abbiamo risentito. Ma tante magari si possono chiedere, ma essendo voi medici e quindi avendo in mano la situazione, trovandovi anche pazienti che vengono accusando questa sintomatologia, perché poi l'abbiamo vista, succede purtroppo, coinvolto tantissime persone, poi i giovani hanno avuto hanno delle degenerazioni anche molto estreme, ma un po' tutti quanti sono cambiati, le persone sono cambiate. E non siete in grado voi stessi di autodiagnosticare questa cosa, di dare una collocazione più precisa e quindi trovare prontamente una soluzione, perché se chi ti deve aiutare non si aiuta, viene da sé che un punto di domanda. Si dice che i medici siano i peggiori pazienti, quando in realtà hanno purtroppo anche loro bisogno, bisogni di salute, ma questo ovviamente è un tema che va addirittura un po' al di fuori anche di quelle che sono le nostre competenze, perché stiamo parlando a volte magari anche di disturbi da stress correlati che però in realtà non sfociano fortunatamente sempre nella patologia, però magari sono semplicemente un sovraccarico psichico che è ovviamente di competenza di altri professionisti e che spesso magari è difficile da identificare nelle forme più lievi, perché si accumula nella routine quotidiana e magari può essere riferito da qualche familiare o da qualche amico o da qualche persona che si è vicino, perché magari vede dei cambiamenti, però è più difficile magari a volte riuscire ad avere un'autoconsapevolezza di questa situazione. Certo, lei non è psicologa, non è psicoterapeuta, assolutamente, dottoressa specializzata in medicina generale. Medicina generale, perfetto. Ma se dovesse dare indicazione a chi si può rivolgere allo sportello, quindi dare un consiglio, in presenza di quali sintomi, perché giustamente lei ha detto una cosa importante,
il peggior medico di se stesso è il medico stesso, cioè trascura sintomatologie a volte evidenti di patologia quando magari è ammalato fino al collo, però perché preso dalla cura dell'altro non guarda o ha paura di guardare in se stesso. Ecco, in presenza di quale sintomatologie ansiose, ansioso-depressive, prestazionali di vario genere lei si sentirebbe di consigliare? Vai a fare una chiamata, non trascurarlo, non lasciar perdere ai suoi colleghi. Sicuramente diciamo, questo tipo di servizio va ad accogliere le esigenze di chi magari si trova davvero in una situazione di gravità, per cui si sente magari senza un appiglio, senza una via d'uscita per quello che riguarda la gestione della propria attività professionale, o che magari si rende conto di far fatica a concentrarsi, far fatica a prestare, cioè nel senso a rendere come faceva in passato, perché comunque questi 2 anni si sono fatti sentire, e quindi sicuramente a chi inizia a manifestare sintomi legati all'ansia, per esempio la tachicardia, o sintomi legati alla riduzione del tono dell'umore, per cui magari si rende conto di avere dei pianti frequenti, o comunque la difficoltà di avere una visione prospettica a lungo termine sul proprio futuro. Quindi chiunque in realtà magari anche in forma lieve sta vivendo questo tipo di situazione, diciamo, dal mio punto di vista, ma penso anche come ordine professionale, consigliamo magari appunto questo breve ciclo di colloqui, perché appunto a volte anche con poche sedute si riescono a identificare esattamente quali sono i problemi e a trovare quali possono essere gli strumenti e anche le risorse individuali per gestire questo tipo di situazioni e rispondere, reagire in maniera costruttiva. Ecco, lei tra l'altro, essendo medico di medicina generale, avrà presente la situazione, che adesso mi viene anche in mente perché poi tanti medici purtroppo sono anche malati, che affrontano anche tanti cittadini il long covid, no? Oppure queste situazioni psicologiche della nebbia cognitiva, vuoti di memoria, stati di ansia, attacchi di panico, tutti correlati al fatto che le persone hanno avuto il covid. Si tratta di persone, quindi i medici non ne sono andati esenti, cercano di sminuire la cosa, però purtroppo molti ne sono coinvolti. E tra l'altro, parlando con tante persone, mi sono accorta che alcuni, non sto parlando di medici, con persone, nascondono questo fatto, perché si vergognano, perché pensano che riguardi solo se stesso, invece in realtà poi parli con gli psicologi e dicono no, la nebbia cognitiva esiste, parli con alcuni medici di medicina generale, quanti miei pazienti mi stanno raccontando che hanno queste situazioni, quest'ansia, questo groppo in gola, eccetera. Non si sa niente ancora al riguardo. Personalmente non è, diciamo, il mio campo specialistico. No, chiedo proprio come medico in generale. Assolutamente, si stanno facendo delle ricerche, perché poi soprattutto con i grandi numeri dell'ultima ondata che c'è stata tra dicembre e gennaio, diciamo, ovviamente essendo state interessate tantissime persone, a livello statistico questo tipo di situazioni si è manifestata maggiormente e quindi con una numerosità molto più ampia rispetto al passato. E quindi appunto è stato anche questo una pandemia nella pandemia, ma comunque che porterà anche in alcuni casi, ho visto personalmente tra i miei assistiti, a un'autorisoluzione magari dopo alcune settimane dalla fine dell'infezione, però in alcuni casi in realtà anche una cronicizzazione di alcuni sintomi. E anche su questo ovviamente, quando soprattutto i sintomi sono più sfumati, spesso il paziente stesso diciamo, fa fatica a riconoscerlo, per cui lo identifica quasi come una cosa normale. E ovviamente anche su questo bisogna fare attenzione, perché ovviamente una situazione seppur lieve però comunque persistente nel tempo comunque è dannosa. E quindi, esatto, comunque può essere dannosa, quindi è importante non trascurarla, ancor più se una persona è medico. Allora andiamo dietro le quinte. Che cosa hanno fatto i medici, anche i medici di medicina generale, perché poi anche questo è importante ricordarlo e dire quindi qual è stato un po' tutto il carico, sovraccarico, tanto è vero che adesso siamo arrivati alla situazione in cui comunque in un modo o nell'altro mancano medici di medicina generale, mancano medici specializzati, mancano anestesisti, mancano i medici. E allora vediamo un po' dal vostro punto di vista di ordine professionale cosa c'è che non va. Beh, sicuramente l'organizzazione del lavoro è quello che in realtà ha fatto un po' da fulcro della problematica, perché ovviamente la pandemia ha costretto a una repentina riorganizzazione. Velocemente bisognava riorganizzare
Per quanto riguardava la medicina generale, per esempio l'accesso negli studi, molti medici ancora non lavoravano su appuntamento e diciamo, l'emergere della pandemia non poteva permettere questo tipo di accesso non controllato agli studi medici. E una riorganizzazione dell'attività, perché tantissima attività si è trasferita dal contatto diretto a un'attività da remoto, quindi telefonate, email, WhatsApp, quindi un cambiamento molto molto importante che, pensando per esempio alla medicina generale, che in questo momento si trova con due grandissimi tipi di profili, ci sono un grandissimo numero di medici che stanno andando in pensione, quindi con alle spalle comunque tantissimi anni di attività e di una modalità organizzativa consolidata nel tempo, che però magari non era più adeguata a questo tipo di situazione, e magari dall'altro tempo dei medici giovani che si sono dovuti trovare in pochissimo tempo a conoscere i propri pazienti e nel frattempo a gestire anche la pandemia, quindi contemporaneamente scaraventati su più fronti. Contemporaneamente, esatto, gestire una situazione di pandemia con dei pazienti che ancora non si conoscevano ancora magari da pochi mesi o pochi anni. E quindi questo, per quanto riguarda il territorio, ovviamente ha portato a dei carichi di lavoro, soprattutto nell'ultima ondata, dove fortunatamente diciamo, l'infezione portava dei sintomi più lievi, per cui diciamo, dando un minor sovraccarico per quello che riguardava le strutture ospedaliere, le terapie intensive, fortunatamente grazie anche all'effetto della vaccinazione, però su numeri molto ampi. Personalmente la metà dei miei pazienti che hanno avuto il Covid in 2 anni l'hanno avuta solo nei mesi di dicembre e gennaio, quindi dei numeri altissimi, con ovviamente soprattutto diciamo, dei risvolti burocratici per quello che riguardava ovviamente la gestione dei tamponi, la gestione dell'isolamento, delle quarantene, la gestione delle assenze dal lavoro legate alla malattia da Covid, che comportavano un carico burocratico che su un'attività ordinaria che comunque rimaneva, perché quello che c'è da dire è che sia negli ospedali ma ancora di più nel territorio, noi non abbiamo mai chiuso i nostri studi, non ci sono stati, a differenza dei reparti che si sono convertiti in reparti Covid, o la sospensione, magari la chiusura di alcune procedure chirurgiche, di alcune sale, di alcune attività ambulatoriali. Nel nostro caso, come medici di medicina generale, per esempio, parlo nel mio campo, abbiamo continuato ad assistere i pazienti che purtroppo continuavano ad ammalarsi e che magari negli ospedali non riuscivano a trovare risposta perché magari le liste d'attesa si erano allungate di molto. Quindi c'era la continuazione dell'ordinario più la presa in carica di tutto questo, che anche personalmente, devo dire, nel mese di gennaio mi ha fatto avvicinare alla soglia del burnout, perché le 13 ore lavorative per più giorni iniziano a diventare un po' difficili da gestire, perché ovviamente questo vuol dire anche alienarsi dalla vita privata, non riuscire a organizzare la propria attività extra lavorativa, e quindi questo ovviamente diventa difficile nel tempo. Così come appunto per i medici liberi professionisti, i medici ospedalieri, che hanno dovuto magari fare turni in più, hanno dovuto saltare le ferie, perché magari appunto per coprire i medici che anche loro, i colleghi che si ammalavano, ovviamente nel dover farsi carico dell'attività di reparto, hanno dovuto fare molti turni aggiuntivi, con ovviamente il sovraccarico mentale e fisico che tutto questo ne comporta. Psicologicamente il fatto che siano stati un po' al centro dell'attenzione soprattutto i medici ospedalieri, per forza, l'emergenza all'inizio sembrava essere concentrata lì, e un po' meno i medici di medicina generale, tant'è vero che voi stessi avevate protestato, avete detto ma anche noi abbiamo bisogno dei supporti, ma anche noi abbiamo bisogno di gli ausili, quant'altro. E è stato pesante secondo lei? In realtà non si sono create conflittualità interne, lo diciamo tranquillamente come medici, perché noi tra medici eravamo entrambi consapevoli di quanto in realtà tutti i colleghi stessero lavorando su tutti i fronti. È stato forse un po' più difficile nei confronti della popolazione, c'è da dire, esatto, perché la popolazione, forse probabilmente non percependo questo tipo di attività, diciamo, la difficoltà a volte magari nel raggiungerci, nel trovare le linee telefoniche libere, parlo per esempio per la continuità assistenziale, quindi la famosa guardia medica, magari trovare sempre la linea occupata
ci sono stati dei cittadini che hanno risposto con protesta attivando le forze dell'ordine, convinti che i medici all'interno delle sedi in realtà stessero giocando a carte anziché lavorando, ma succedeva anche negli studi della medicina generale, dove magari appunto i tempi per prendere in carico e quindi gestire dei numeri così alti, perché appunto io per esempio a metà gennaio avevo su 1600 pazienti, ne avevo 90 positivi e colleghi hanno superato il centinaio, quindi ovviamente gestire contemporaneamente 90 pazienti positivi non è facile, quindi è ovvio che in strutture magari dove magari c'è la segretaria questo diventa più facile, e dove c'è del personale, ma per chi per esempio lavora da solo questo tipo di presa in carico è stato davvero quasi impossibile, o comunque possibile con grandissime difficoltà. Ecco, questo è importante. Dopo, allora adesso andiamo in pubblicità, poi torniamo insieme, affrontiamo appunto il rapporto anche medico-paziente, insomma anche le questioni di deontologia che sono interessanti, appunto dietro le quinte quello che i cittadini non sanno, ma che magari è bene che sappiano, che conoscano nelle difficoltà del quotidiano. Pubblicità, pochi secondi.